50 sinistra 2 chiude 50 destra 2 gira tanto chiude destra 2 gira tanto chiude destra 5 destra 5 30 sinistra 2 chiude sinistra 2 chiude tanto destra 5 no destra 3 chiude in sinistra 5 chiude 3 destra 3 no per sinistra 2 per destra 2 tieni destra 2 tieni 50 destra 2 chiude tanto sinistra 3 meno scende occhio no occhio no 50 attenzione destra 2 chiude tanto sinistra 5 per destra 5 50 50 al casotto destra 3 meno chiude 2 tanto no 30 sinistra 2 30 sinistra 2 gira tanto attenzione Shikhan stai a destra 50 destra 3 chiude 2 wow wow chiude 2 per sinistra 2 lunga gira no destra 5 occhio che merda per sinistra 5 per sinistra 5 no 50 in sinistra 2 chiude sinistra 2 chiude qua qua metti la quarta per destra 2 chiude gira tieni e sinistra 3 sinistra 3 per destra 2 gira chiude 100 100 al tetto destra 3 chiude in sinistra 5 30 sinistra 2 per tornante destro alla fine taglia tornante a destra chiude alla fine taglia tornante sinistro stop buona